Ancora più fresca di pioggia. Son rimaste solo pareti, frustate da un mare di latta. Un sussulto fra i passi come un incantesimo che non cura i tempi divisi sulle fratture dell'ossa. Siamo gerani che sorseggiano nelle armoniche brezze di mani ospitali. Una china di corpi, ammiratori, come versi ben fatti su stoffa tinta d'ennè. È un transito la notte, contenta del nostro zampettare nei getti di bianco clamore. Copriamo le ormi antiche da dove siamo scesi. Altro pedale di parole lunghe su un mare indiviso. Una famiglia un po' più assennata in un riparo d'alta cima. S'alterna il paesaggio sotto quel cielo che si muta cavo di stagioni. Una fragilità che sembra addolcire il respiro sassoso d'umide erbe. Una nuova pioggia trabocca ed ha il color metallo. Una lussuria ci indossa fino ad un'aiola di sonno.